Allora siamo qui per la mitica merenda Siamo tutti qui per la mitica merenda Tutti in attesa dei dolci Adesso un attimo quando il gruppo acrobatico ha finito di mangiare i panini si tirano fuori i dolci Bene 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 Siamo in perfetto orario tutto tranquillo La Gaia è contenta Ma non fate gli scherzi cacciate l'altro salame dai I dolci stanno arrivando La mitica merenda vedo dei visi molto sorridenti vuol dire che Si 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 c'è c'è Si può benissimo aprire Andiamo a scrutare i visi delle persone Siamo sopravvissuti eh Se sono visi felici E' ancora più Eh io a Chiato Si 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 molto molto contenti Massimo ci dici qualcosa di positivo? Viva lo sci club Viva lo sci club Presidente dove sei? Presidente ti pensiamo L'abbiamo chiamato ma non c'è il telefono che fa bu bu Tutti Maurizio Tutti gli amici intorno alla tavola Bruno Fedele E infedele Bene bene 150 euro Questa è la pizza d'Argentina Ecco l'esordio dei dolci Vediamo un po' se c'è la novità Dove sono i coltelli? I lunghi coltelli? Lì sotto Può mangiare il dolce Un applauso a chi ha fatto i dolci? Si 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 Un applauso a chi ha fatto i dolci? Un applauso a chi ha fatto i dolci? Se li mangi i dolci? Sì si si Sto a fare la festa i dolci? Ma la prima in quattro Sto a fare la festa i dolci No la foto La festa Aspetta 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 e metto la foto Ma la mia taglia è più bella così Con la paola che taglia Ragazzi non mette le scatole Cioè le scatole La Paola in piazza taglia Girati Paolina Fatti vedere No no questo Questo è autorizzato La parola d'ordine La parola d'ordine Facci una foto Oh quello altro che Gabri Col buco E dai una fetta che buco per favore Grazie Il mio premio come miglior sciatore Il premio come miglior sciatore Allora Dai un IP per lo Ciclub Senigallia Forza Che purà Che purà Che quanti dolci Una fetta da buco Ragazzi attenzione Chi c'ha il diabete Le cose Non mangiare Adesso quello domani Ci pensiamo Oh che bravi Che bravi Ho fatto le fetta da muratore Vedo che siete molto bravi a tagliare E lavorano bene Giorni Tutti i giorni taglio A casa Sa che quattro fioli Vedo Sguardi molto felici Sguardi molto felici C'è una panoramica Forza diamoci sotto Diamoci sotto Niente Non si vede più niente Meglio che chiudo